Carissime amiche e carissimi amici, il Museo di Noddonia si arricchisce di ancora di preziosi cimeli, questa volta a donarli Enrico Cangemi, indimenticato calciatore degli anni, fine anni 70, 80, inizio 80, però ora lui ci spiegherà meglio la sua storia. È un museo che si arricchisce sempre più, il Museo di Noddonia, varcato anche i confini della provincia di Messina, ormai conosciutissimo in tutta Sicilia. E vediamo Enrico Cangemi cosa ha portato in dono al museo di Nino Donia. Enrico, cosa hai portato? E allora buongiorno a tutti, io seguendo il Liceto TV con passione, come l'ho sempre seguito, ho visto che ti eri interessato e che era nato questo museo con Nino Donia, con tutti i suoi ricordi come vecchio calciatore, ormai antico calciatore. Allora ho cercato un pochino di cimentarmi per trovare qualcosa. Con lui non ho trovato niente perché mi sembra che non abbiamo mai giocato assieme in un campionato, in una squadra di Matrana. No, torneo amatoriale. Nei tornei amatoriali. Rionale. Niente, io ho iniziato la mia carriera, ancora ero un ragazzino, 12-13 anni, con la buonanima, lo voglio ricordare poi più in là anche, con la buonanima di Don Salvatore Vita, detto Pistone. Salvatore Pistone. E il calcio mi appassionava perché allora giocavo nei vicoli in Contrada Posto, San Brasi, Annunziata. E comunque il calcio stavo Serro. La mia prima partita è stata proprio al Serro dove sono nate le case, oggi sono le case popolari, con allora Don Salvatore. Dopodiché mi sono tesserato con la Gioventù Polisportiva San Pierniceto. Nel 76 ho vinto un campionato di allievi. E poi sono passato direttamente alla prima squadra. Intanto voglio donare una foto a Nino dove ci sono, questo è il campionato di, allora si chiamava Allievi, che non l'abbiamo, Juniores, sì. Allievi, dove c'era l'allenatore il signor La Rosa di Pontemuto, non Franco, come si chiamava il fratello grande, quello che era il comandante di Vigile. E dico, non vero, aspetta un attimino. Sì. Dovrei mettermi gli occhiali perché non è che riesco più ad avere una vista. No, Franco allora c'era il dirigente che era Sarino Calogero, la buonanima di Filippo Torre, Nunziatino Basile, io, poi quello mi sembra che non lo vedo bene che la foto è piccola, ma mi sembra che è Natalino Micali, Nino Cassisi, Ciccio Certo e La Rosa. Questo era Salvatore Torre, Turillo Torre, Valentino, Franco Formica, Valentino Lembro, Franco Formica, Paolo Abate, Piero De Rizzi e Tinuccio Fortiguerra. L'altro non riesco a ricordare chi è. Qualche altra foto che doni a Nino Donia? Dopo dono un'altra foto, che sempre Nino qua non c'era. Questa foto è stata l'anno 1978-79. Questa foto è a Granatari, fatta a Messina, e allora allenatore era Pietro Nuccio col presidente Peppino Scibini. Questo è il San Pierniceto. E siamo andati, quella partita è stato l'anno prima che abbiamo vinto il campionato. E questa era la formazione. C'era Pietro Di Giovanni, Pippo Pollicino, la Buonanima, Tino Fortiguerra, Nino Cassisi, Papale, Pino Formica, io, Ciccio Certo, Sciottolino, Valentino Lembo e Natalino Micali. Questa partita era d'inverno, non mi ricordo se era il mese di febbraio, abbiamo vinto a Granatari 1-0. Quell'anno ha vinto il campionato lo Scala Torreglotta, la Juve Scala. La Juve Scala, e mi ricordo che a Spadafora, giocava a Spadafora la Juve Scala, noi siamo andati a giocare là e vincevamo 1-0 con un gol che avevo fatto io, fino a 10 minuti dalla fine dell'incontro. Poi c'era l'arbitro Lanfranchi di Messina che ha fatto il dottore, che ha fatto 2 marachelle regalando un calcio di punizione e un calcio di rigore inesistenti, e la Scala ha vinto 2-1 e con quella partita si è aggiudicato il campionato. Però si è rifatta l'anno dopo il San Pierniceto, giusto? L'anno dopo si è rifatto il San Pierniceto sicuramente, perché per la prima volta nella storia dello sport sampietrese abbiamo vinto il campionato con questa formazione. Allora aspetta, sì, e poi con questa l'allenatore era Pietro Nuccio, grande allenatore. Bisogna ricordare che prima di lui c'è stato
Salvatore Camuglia, che anche lui un grandissimo allenatore, un grandissimo giocatore, ha militato in tantissime squadre, non c'è bisogno di presentazione perché chi lo conosceva sapeva quali erano le sue doti. E allora c'era Pietro Nuccio, Peppino Grimaldi che era entrato nella dirigenza, il dottore Antonio Certo, quello mi sembra che era Gigliuto, era uno stopper di Messina, Scigliano. Quello era Amato, Muscolino, io, Pietro Di Giovanni, Valentino, la Buonanima di Pollicino. Questo ragazzo non mi ricordo era di Venetico, Romano mi pare che si chiamava, non mi ricordo bene. Questo era Corriolo, questo era Rocco De Luca, Carriolo, Rocco De Luca, Sciottolino, Ciccio Certo, Fortiguerra, Tinuccio, Nando La Spada e Pierino Colosi. Questo è stato il mitico anno della promozione di terza categoria, era l'anno 79-80. E questa era una foto di 50 kg fa con Pietro Di Giovanni nel nostro campo sportivo. Sì, San Pietro. Da allora ruolo stopper il mio ruolo è stato centravanti e stopper. Centravanti e stopper. La carriera l'ho finita a stopper, però ho iniziato a centravanti. Segnavi gol? Gol un sacco, ho giocato nella rappresentativa siciliana di seconda e terza categoria, allora era il dottor Bavastrelli, ho avuto come allenatore nella rappresentativa anche Summa, non so se tu ricordi. Io ho entrato con Messina. Summa, come allenatore nella rappresentativa. E dopo quell'anno è iniziato il calciomercato perché nella nostra provincia si è un pochino allargata perché ognuno voleva fare figura, voleva portare avanti la sua squadra e già si cominciava a prendere i calciatori da Messina. Prima prendevamo i militari, allora c'era i militari. Da Messina e compagnia bella. E allora io quell'anno ho fatto un ottimo campionato assieme a Natalino Micale e siamo entrati non in collesione con San Pierniceto, però aspiravo in categorie superiori. Allora è subentrata una trattativa con la Spada Forese, che poi è fallita, un po' di battibecchi con la società. Per non portarla alla lunga, all'ultimo ho deciso di rimanere a San Pierniceto. A San Pierniceto c'era 3 squadre, una delle quali era la San Pietrese e il San Piermarino, oltre a San Pierniceto. E allora sono andato a giocare con la San Pietrese. Era l'anno 1980-81 e la buonanima di Don Salvatore ha pagato la cifra di 800.000 lire. Allora sono passati trascorsi 40 anni da quel giorno, che era una somma, non era elevatissima, ma era una somma consistente 40 anni fa. E sono andato a giocare con la San Pietrese. Abbiamo fatto un'ottima squadra, non abbiamo vinto il campionato, però eravamo sempre nei primi posti e all'apice della classifica. C'era una grande rivalità fra le squadre. Poi la rivalità si è trasformata politicamente perché il calcio è andato a dileguarsi, non esiste più, ma non solo a San Pierniceto. Ormai non è più, allora il calcio era aggregazione, era amicizia. Non si parlava altro che di calcio, nei bar, nei locali, andavamo fuori a mangiare la pizza. Non c'era un giorno che oggi purtroppo da un lato è finito un pochino tutto. Per fortuna il qua Nino Donia con questo suo museo ci sta portando oggi indietro con i ricordi, vero? Con questo suo museo, certo, ha portato di nuovo alla ribalta i vecchi ricordi che ci fanno vivere quei momenti belli che abbiamo trascorso nella nostra giovinezza, che oggi sono orgoglioso di quello che ho fatto calcisticamente a San Pierniceto e quello che ho donato tutta l'anima. E che ora, grazie a Nino Donia, possono rivivere questi ricordi. Poi sono andato, come dicevo, certo che si possono vivere, infatti poi all'ultimo lo ringrazio, sono andato, aspetta un attimino. Sono andato a giocare nella San Pietrese. Questa era la formazione della San Pietrese. E c'era Biagio che era dirigente, perché il presidente mi pare che allora era Pietro Vita, non mi ricordo chi era il presidente della San Pietrese. Poi è diventato Biagio il presidente, giusto? Poi era Biagio, non lo so. Questo qua Pietro Catanese. E Pietro Catanese. Questo era Lino Grimaldi, Peppino Battaglia. Io, questo ragazzo era di Monforte, non mi ricordo come si chiama. Giocava a mezz'ala. Sì, Franco Grimaldi. Valentino Lembo, Franco Le Donne, Pippo Pollicino, sempre la Buonanima, Pippo Imbesi, Pietro Di Giovanni e Franco Formica. Questa era la formazione della San Pietrese. Questa qua è una foto di quell'anno e questa invece è l'anno dopo, prima, quando io ho finito il militare,
che era in un torneo estivo qui nel campo sportivo di San Piero di Ceto. Questi sono i cimeli che io sono riuscito a raccogliere perché purtroppo sono passati 40 anni È molto e molti non li ho trovati nei trasferimenti di casa. Vuol dire che hai sono avuto sposato. la stessa accortezza che ha avuto Nino nel conservare tutto. Quindi Nino Nino- veramente è un esempio di come ha amato il calcio e la passione che ha messo sia prima e sia ora tuttora. Infatti tante persone che di Messina, io lavoro a Messina, come sapete, tante persone mi domandano, ma a San Piero di Ceto, Nino Doni, mi domanda Rocco De Luca, mi domanda Nando La Spada, che siamo grandi amici, abbiamo grandi rapporti umani come ce l'avevamo allora e ci incontriamo spesso. Di San Piero di Ceto hanno un buon ricordo e noi sanpiedresi abbiamo lasciato un buon ricordo. Certo, ci sono dei nomi come Nino Donia che oggi settantenne ha lasciato il segno veramente in tutti questi paesi limitrofi, a Torre Grotta, a Giammoro, Pace del Mela, a San Piero di Ceto. Quindi oggi riviviamo un momento bello, magico come lo vivevamo allora. Nino, ritornando a quello che ha detto Enrico, a Torre Rotta ha lasciato un ottimo ricordo che addirittura sono arrivati delle foto, delle maglie. Ieri sera mi sono incontrato con Nino Sindoni. Ricordiamo, Sì. per oltre 30 anni presidente del Torre Grotta. Sì, presidente, fu allenatore. E ricordare pure che è sposato con una signora di San Piero di Ceto, la signora Puccetta Pedroni, sì. sorella di Gaetano, mi sembra. Figlia di ex giocatori, dirigente del San Piero di Ceto. Mio compare Nino. E mi ha donato quattro maglie. Quattro maglie. Questa qua stiamo inquadrando è una maglia storica perché è stata la maglia con cui il Torre Grotta è stato promosso in eccellenza qualche anno fa. Sì. Quella è la bianca è quando vincemmo un campionato di queste categorie. Quindi ancora molto più era antico. allenatore. Sì. L'altra non mi ricordo e pure quell'altra. Questi quattro qua. Poi la tuta che l'avevo conservato io Del Torre Grotta. del Torre Grotta quando vincemmo un campionato di terza in seconda. Quindi bei ricordi. Come suol dire, chi semina raccoglie. Nino ha seminato bene. Era un esempio per tutti, non è che era, perché giocavamo con impegno, con amore e senza pagare, non è che mi pagavano. Giocavo con passione. Per passione. E passione. E mi ha dato pure tante fotografie che io non l'avevo. Per esempio questa quando ero in panchina, con Santo quindi sotto ero ateliere, ci entriamo a Graviti, Nino Basili, Polimeni, Foti, sto ragazzo non mi ricordo come si chiama. Questa è la formazione quando vincemmo il campionato, Nino Sondoni, allenatori, poi diventò i presidenti. Ecco, quando facevamo per esempio il ritiro, andavamo in ritiro, vedete che bella questa foto pure, Pasquale Giacobbi, Pippo Ieni, a Bonanova. A San Piero di Ceto ha giocato pure Pasquale Giacobbi. Come no, sì, questa qua. Poi c'è stata tutta la rosa, vedete quanto eravamo allora. La tuta che ce l'ha, giusto? Sì, questa è tutta la rosa che a tutti, nessuno si lamentava, perché col mio buon affare lo facevo giocare a tutti. Dai, il bastone nella carota. Bastone nella carota. Poi in merito, mi sono dimenticato poco fa di dirti che quell'anno quando la Juve Scala ha vinto il campionato e noi fino a 10 minuti dalla fine a Spadafora vincevamo 1-0, quando io ho segnato, allora c'erano i fratelli Giunta, oggi defunti, Sì, Paolo grandi e amici, Andrea. Paolo e Andrea. Andrea aveva il vizio, era un grande fumatore, Sì, fumava, sì. una l'accendeva e Sì, con la sì, stessa infatti. accendeva l'altra, infatti ha avuto problemi. Mi ricordo che quando ho segnato io aveva la sigaretta che era quasi nel finire. Siccome lui gridava, era sempre col secchio in mano, se l'è quasi ingoiata e con la spugna sono andate tutte per... Dico, è stato Bene. Un tipo nervoso, un tipo... e quell'anno io dovevo andare a Scala Torre Grotta e dopo mi hanno rinfacciato. Dice, ma tu dici, ti sei giocato la partita della vita, perché giustamente ero stimolato, pure giocavo con la squadra in testa. E quasi quasi non sono andato a Scala Torre Grotta per questo motivo, che è stato promosso poi in seconda categoria. E poi ho deciso di rimanere qua con la Sapientrese. Voglio dire quattro parole per Nino Sondoni, che è stato un esempio da tutta la provincia di Messina, perché dalla terza poi a squadra in eccellenza è stato un esempio per tutti. Prima faceva i giocatori, perché lui giocava a portiere, era un bravo portiere, poi diventò allenatore, che abbiamo vinto il campionato di categoria con il presidente Lopresti.
Poi diventò il presidente lui. L'ufficiale delle poste. Sì, direttore da posta a Pellegrino. E poi questa è la formazione. È stato, penso, uno dei presidenti più longevi della storia del calcio. Una persona seria, suo fratello Tuccio, tutta la famiglia Sintoni era attaccata, tutti i suoi sorelli, tutta attaccata al pallone, ci tenevano assai. Ci tenevano assai. E quando andavamo facevamo bella figura. Era una persona da ammirare davvero. Bei ricordi. Sì, bei ricordi sinceramente. Poi tutti, io quanto foto mi ha dato ieri sera, tutti, ora questi le devo mettere tutti. E poi li riprenderemo appena sono. Sì, tutti. Però mi sa tanto, Nino, che il muro sta per finire. Sì, Il muro dei campioni. Sì. Questo qua, per esempio, l'altro anno me l'ha dato Pippo Gitto, un ex giocatore da San Benedettese, dalla Regina. Quando c'era Canoegea, ai tempi di Oggi Pippo Gitto è il rappresentante di Viesti, non lo so, poi Pippo Gitto con Castanotto, il derby Noegea a Milazzo, con Pietro Anastasi, quando giocava a Tomelazzo, quando c'era il professore Parisi a Buonanima, il Locatelli, c'è il Milazzo con Ciappina, il Puttero, Anastasio, Messina. Con Milazzo, quando ha vinto il campionato con Nina O, grande centravanti, grande amico mio, e l'allenatore era Romanetti, poi c'è Nina O con Pippo Gitto. Sono bei ricordi. Bei ricordi. Bei ricordi. Perché oltretutto Nino non ricorda solo dove ha giocato, ma ricorda anche le squadre andate a vedere le partite di vari campionati. Ogni domenica quando giocavo sempre mi vedevo queste partite. All'epoca non c'era né Sky né niente, quindi e i campetti erano pieni. Questi sono quelli di Saponare, me l'hanno donato quelli di Saponare. Pippo Gitto, Pippo come si chiama? Pippo Brigandì, Pippo come si chiama? Pietro Venuto. Quindi, come potete vedere, ormai non è solo il museo del calcio. Angelo Ciappina, Granata, quando giocava a Tolamezzi a Termi. Benedetto Granata, Santa Lucia. Questo fischietto, l'ho trovato un fischietto quando faceva allenatore. E c'è Franco Ordini. Come vedete, ormai non è più un museo del calcio San Pietrese, è diventato il calcio della provincia di Messina. Non puoi essere ripetitivo, cominciai con quattro cose così, tanto per scherzo. Ora c'è anche un registro delle visite, quanto, sì, come no, quanto siamo arrivati? Non mi ricordo, non ho fatto il conto. Ora ci dobbiamo contare. Va bene. Poi Giuseppe, prima di concludere, credo che sia doveroso da parte mia, pure da parte di Nino, da parte di tutti, visto il momento difficile, il momento delicato che stiamo attraversando non solo a San Pier di Ceto, ma in tutto il mondo, vogliamo fare gli auguri a tutti i nostri compaesani, a tutti gli altri cittadini, ma principalmente ai nostri compaesani che sono ammalati di Covid, che presto si riprendono e possano ritornare alla loro vita normale. Speriamo. Auguri per loro. Speriamo. Grazie a Enrico Cangemi, indimenticato bomber e poi stopper degli anni 70, fine degli anni 80 diciamo, e a Nino Donia, a cui torneremo sicuramente a riprendere questo spettacolo, questi cimeli storici e anch'io ho qualcosina da dare. Mi telefono da Messina pure, come dice Rico, di tutti gli ex giocatori, Nino Saia, tanti giocatori. Diceva dopo sarà sempre presente per accogliere. Perché ha avuto queste idee così. A San Pier di Ceto c'era un torneo estivo che era seguito da quasi tutta la provincia, era uno dei più importanti. Sì. Allora c'è stata una finale San Pier di Ceto, San Pietrese, una finale che l'ha vinta la San Pietrese, mi sembra, ai calci di rigore. E Nino Doni era ferito alla testa, alle gambe, fino all'ultimo di rigore. Nino, l'ultima curiosità, hai marcato mai Enrico o no? No, non giocai mai io con i due contro. Quindi no, perché quando io giocavo a stopper io non giocava al libro, non giocava a centravanti, ero più piccolo, quindi lui non giocava alla differenza di età. Tutti gli attaccanti non mancai. Sì. L'abbiamo visto, sì. Tutti gli attaccanti non mancai, ma attaccanti buoni. Per il momento e solo per il momento dal Museo Storico di Nino Donia in Corso Italia San Pier è tutto, ci rivedremo molto presto. Grazie Enrico Cangemi, grazie Nino Donia. Bene, fai fotografie, benissimo, sempre vicino, da poi vedete la vita. Andiamo a San Maria, Maria sì,